Non ci avete mai fatto caso che la questione dei dialetti è solo una questione morfologica del viso? I romani tutti così, tipo Totti, ammazza, a parte che diventano anche buon umore quando ti insultano, ah, fiera la mignotta, ti vedi? Invece il toscano, tutto la Benigni, no, ho visto una meravigliosa, c'era questa merda, ma una meraviglia di merda! Benigni, no? Oppure i pugliesi hanno tutta la faccia rincagnata, ci siamo nasciti, come una tipo Cassano, no? C'è una blu. I napolitani tengono tutte le sopracciglia capannelle perché tengono la tragedia in corno, tutte con piccerelle. I piemontesi tutti con le guance in giù, perché loro sono di Salozzo. Sono remessieri proprio, sono nato a Cuneo, ma non avrei mai voluto essere nato a Cuneo. Vabbè, noi siamo così, basta avere lo scazzo e ci viene subito l'accento genovese. Un senese, un Sadevia solo per dare brutte notizie. I migliori sono i calabresi, che hanno le narici aperte, che devono sparare le H, no? Ma la soppressione dello peperoncino, poi non riescono a quantificare l'aria da prendere, la prendono sempre meno rispetto a quello che gli serve, no? E così iniziano a parlare, poi a un certo punto l'aria finisce, non se ne fottono un cazzo.